Vai, di 5 più 50, di 4 più e, a 4 più e, di 4 più lunga 50, alle zebre chiude 3 e, a 6 più 50, su dosso dritto vai 100, alla casa a 6 più lunga 200, lunga 200, per, a 6 più lunga tieni, lunga tieni 100, alla casa corta a 5 più tieni 50, di 3 più lunga, in, fine rail di 4 più tieni 50, a 1 gira, a 1 gira e, di 6 più chiude 5 più e, corta a 5 più e, di 4 più lunga tieni e, a 5 più due tempi 300, al cartello rosso di 2 più lunga 50, 100, al cartello, a 3 più lunga, chiude 2 gira lunga, chiude 2 gira lunga, in, di 5 più lunga, alla casa, chiude 3 più, casa chiude 3 più, per, a 5 più, 150, molta attenzione, al muro, a 4 tieni, per, bivio, a 3 più, in, sfiora di muro e, a 5 più lunga 50, molta attenzione, chiude 3 e, di 3 lunga 50, gira muro, per, molta attenzione, sta sinistro su dosso, di 5 più scende e, molta attenzione, griglia, a 3 più tieni, griglia, a 3 più tieni, 50, attenzione, griglia, corta di 5 e, a 4 più tieni, lunga 50, in, casa, di 5 più e, di 4 più scende, per, attenzione, griglia, di 5 più, lunga 50, e, a 5 più, 50, a 5 più, 50, allo specchio, di 5 più tieni, occhio, buca interna, 100, attenzione, griglia, a 3 più gira, 50, a 6 più, 50, molta attenzione, griglia, di 4 più lunga, 4 più lunga, apre 6 più, in, sfiora di, e, a 5 più, lunga 50, al ponte chiude, in, di 5 più, 150, migliore di 2, stringe, ponte, 100, al rail sta sinistro, di 5 più, lunga 100, e, di 6 più, 100, sfiora di, muro, tieni, in, a 6 più, 50, sfiora muro, a di veloce, in, a 6 più, per, di 6 più, 100, molta attenzione, stai largo, sinistra, cartello di 2, stringe, 100, a 4 più tieni, e, di 5 più tieni, e, di 4 tieni, e, molta attenzione, ponte, a 3 più tieni, 3 più tieni, 100, sporchi, a 5 più, in, di 6 più, in, rail, sfiora, a 50, molta attenzione, fine rail, di 1 più, 1 più, in, a 3 più, allo specchio, chiude, 2 più, 150, a fine rail, a 5 più, 50, attenzione, sporca, a 4 più tieni, 4 più tieni, e, a 5 più tieni, muro, e, di 2 più chiude, 2 più chiude, 50, sfiora di A, veloce, stringe, 200, stai largo, sinistra, corta di 6, e, corta a 6, e, di 6 più lunga, e, a 5 lunga tieni, e, corta di 5, e, molta attenzione, pivio, a 4 più, 100, di 4 più tieni, in, stringe, a 5 più, in, di 6 più, 100, vedi, tieni destra, alla casa, sfiora A, e, di 5 più lunga, occhio, buca, in uscita, in, molta attenzione, pivio, a 2 più, 2 più, 50, al capitello, di 3 più tieni, muro, e, a 2 più gira, 50, di veloce, e, molta attenzione, di 3 più tieni, muro, 3 più tieni, muro, in, a 3 più, 150, stai sinistro, migliore di 2, Molta attenzione, pivio, di 1 leva, di 1 leva, e, a 6 più, per, di 6 lunga, e, a 5 tieni, e, di 4 lunga, 50, tieni, e, ritarda, a 4 più, apre 5, 50, di 6 più, lunga, 50, allo specchio, chiude, 5 stringe, 100, di 4 più, 100, corta, a 5 tieni, e, molta attenzione, pivio, di 1 leva, di 1 leva, 50, attenzione, griglia, a 2, lunga, gira, muro, e, di 4 tieni, in, a 5 più, molta attenzione, stringe alla chiesa, a 4 tieni, in, di 4 più, 50, stringe tra case, a 2, gira, lunga, e, di 5 più, lunga, 100, per, a 6 più, tieni, 50, attenzione, a rail, a 5 più, tieni, muro, e, di 6 più, e, a 5 più, tieni, al buco, chiude, 4 più, buco, chiude, 4 più, 50, di 3 più, gira, 3 più, gira, per, corta, di 4 più, e, a 3 più, lunga, tieni, in, di 2 più, lunga, 2 più, lunga, e, a 2 più, tieni, a 2 più, tieni, 50, al cartello, su, dosso, a 5 più, tieni, in, a 5 più, tieni, muro, 100, molta attenzione, di 2 più, 2 più, 100, a 6 più, 50, molta attenzione, fine rail, corta, a 4, tieni, muro, e, di 5, lunga, 50, in, rail giallo, a 4, lunga, 50, tieni, muro, in, di 2 più, di 2 più, 50, a 3 più, 50, a 3 più, 50, di 5 tieni, e, a 4 più, tieni, 100, a 6 più, e, di 6 più, lunga, per, molta attenzione, di 3, Ok? Ok?